www.feyyaz.tv Io ho giurato fedeltà, cosa nostra Ma perché di una giri giusto ora? Cosa si mettono buono, Massimo Piccoli, piccoli, ti puoi portare in tuo tabuto, per poi E chi stai con leone si stanno scannando a mezzo mondo? Anche il sangue di Buscetta deve essere ucciso, eliminato Anche il caso è il suo cuore A mezza famiglia mi puoi scannare, i figli E devo dire quello che è Lei adesso diventerà una celebrità Cercheranno di distruggerla Mi impegno a dire tutta la verità e non nascondere nulla di quanto è a mia conoscenza Ma c'è nome Buscetta, per me non ci sono intoccabili Perché il testo è mente su ogni cosa Perché mi ha levato la pace dalla mia famiglia Usa i politici? E quali politici? Come aspettavo il ruggito del leone Ho sentito lo squittio di un topo Questa vera non è finita, è appena cominciata La mafia non è invincibile È un fenomeno umano Avuto l'inizio avrà una fine Il nostro corso gratuito è il nostro corso gratuito L'inizio avrà una fine Grazie a tutti.